Dice che ci fanno passare? Bella domanda Quante cacchie sono? Lui ci fa passare No, se ti fa vedere Vabbè, chiudiamo le finestre Non si sa mai Ciao Guarda quante sono Bellino quello piccolo Ma ce ne sono un sacco di piccolini Guarda ce ne sono due là sulla mamma Ma non è che si spostano Io non li posso passare sotto Qualcuno li ha dato da mangiare Ah per quello non si spostano È stata colpa del ranger Eccola Guarda il piccolino là sulla pancia della madre Guarda quello ci fanno Ok, ci fanno passare a Michi? Dai, passare